La prima tappa Catania Scelba ha modificato il proverbio Gli ha fatto dire Pasqua coi suoi Ed è venuto a trascorrere un giorno nella sua Sicilia Oggi la macchina non potrà sfruttare tutta la sua velocità A Paragonia i cittadini hanno chiesto Hanno affettuosamente imposto un'alta al Presidente Hanno voluto sentire parlare il loro quasi paesano Che oggi guida la nazione Le cupole di Caltagirone si profilano nel tramonto La luminaria dice viva Scelba Una signora anziana sarà felice di salutare il figlio Turso è stato il maestro del Presidente In municipio Pergamena d'Onore Stasera festa Nel discorso ha detto che il governo non ha altra mira Che di mantenere le libertà duramente conquistate dagli italiani